Capitano Otto e la sua ciurma navigano sempre alla ricerca di nuovi tesori Ma durante una violenta tempesta tutti cadono in fondo al mare Capitano, capitano, guardi un vulcano marino Ciurma, attenti al polipo gigante Per tutti i numeri del mondo, guardate che meraviglia Ehi ciurma, guardate quella porta misteriosa Sicuramente porterà la famosa città nascosta di Numerantide Che custodisce il tesoro più prezioso del mondo Andiamo ciurma Capitano Otto, la leggenda dello zero esiste davvero Avendo zero per amico, diventeremo tutti più grandi Sì, viva la zero! Sì, viva la zero! Sì, viva la zero!